Tearless Raptor, nei panni di Filippo Ciao, sono io, eh eh The Lars, nei panni di The Lars Ah, siuuum, eh la poche fanatici E io, nei panni di Erwin Horse Che è Mimi00054? Aspetta È la tua Minecraft Girlfriend? Ciao, ciao Mimi Aspetta, aspetta, facciamoli vedere che siamo YouTuber Ciao, sono uno YouTuber Ciao, siamo YouTubers Guardami In realtà siamo delle YouTuber Ciao, ciao Mimi, giochi con noi, Mimi? Allora, party, invite, Mimi0054 Simo, ma davvero la stai invitando? No, è uscita Simo, no, è uscita Che palle, eh vabbè, niente, ci ho provato Rip Mimi Eh, ho cambiato skin, ma sono sempre io Ora andiamo su Murder Mystery Questo è Murder, la modalità funziona così C'è un assassino e ci sono gli innocenti Gli innocenti scappano, devono raccogliere l'oro A 10 d'oro puoi ottenere un arco e sparare all'assassino Tu non sai chi è l'assassino, quindi devi trovarlo Ok, il detective cosa fa? Il detective parte con già l'arco Ora, vi è uscito Ruolo Innocente Assassino Detective Dì ora, a te cos'è uscito? Eh, c'è scritto che è uscito il 20 sulla ruota di Roma Grave, bro Allora ragazzi, se vedete l'assassino Eh, fate sapere i vostri Insomma La vostra location Abbiamo vinto Sì Che bello quando devi tagliare le partite Perché vincono senza che fai niente Erwin Horse Ehi Eh, opinione caldo su questa modalità? Ma guarda, bro Se fossi arrivato al punto di farmi l'arma E poter fare qualcosa in giro A parte che no, aspetta Io ero innocente prima Quindi non potevo avere l'arma No, no, la puoi fare con 10 d'ora Ah, sì La puoi fare per difenderti però, eh Io ho preso Sì, sì, chiaro Io ho preso due volte i lingotti Ma mi ha dato solo la minimappa E un... Non mi ricordo Oh, ma ho una mappa? Ma ok Io sono il detective E ho una mappa No, sono io il detective Eh, sì, cioè, com'è possibile? No, allora Tier è il murder Dani Tier è il murder Stai imbrogliando Bro Ha detto che Dov'è Tier? Sì, sì, sì Uccidimi Assolutamente Appena ti becco E se invece sei tu È l'emblaze? No, ha detto che è il detective Sono io il detective E sto registrando Cioè, non è bene Ah, vabbè Sto registrando Ecco, Filippo Dai, uccidimi No, ha missato Ma Zivo Zivo Sono morto No, dove, dove? Aspetta Sei davvero un detective Anche tu È possibile È qua, Zivo Scappa, scappa Zivo, scappa No No, baby Mi hai portato in bocca L'omicida qua L'assassino C'è uno in lobby Che si chiama Jordan La banane Ah, la banane La banane, yes Quanto oro Me lo vado a squagliare Tutto al compro oro Giusto, bravo Dani dice solo cose illegali In questo video No, perché? Mica è illegale Squagliarsi l'oro Al compro oro Credo Tranne se è di tua mamma Vabbè Perché lì è furto Non è illegale lo sciogliere Cioè, di solito si fa Per motivi sbagliati Mettiamola così O se ti servono soldi Perché non ce li hai Esatto Perché squagliarlo O se vuoi semplicemente Accumulare più soldi possibili Perché ti piace Che devi avere soldi No, chi? Chi? Com'è? È quello con l'hot dog È quello con l'hot dog Non so cosa si è fatto Lo vincio C'è una striscia verticale Sulla pancia No, ok Dani, un hot dog Ha ucciso Tiar No, no Non mi ha ucciso Ma l'ho visto uccidere Ah, ok Sei vivo quindi Non è È la banane È la banane No, è la banane Non è vero Non è vero Non si chiama È Com'è che si chiama? Dani, vieni Scappiamo Scappiamo Dove stai, bro? Eh, ti sono passato di fianco Un attimo fa Ah Noa Balboa Mi sta puntando Ce l'ha con me Sì, noa Balboa Ma quindi si chiama Banana O è una banana Che cavolo vuol dire? Che stai dicendo? Allora, il signor la banana Non è una banana Lo sparo Mi ha ucciso il detective Mi sta andando la mira Oh no Aspetta, aspetta Hai droppato l'arco Prendilo, prendilo Abbiamo vinto Abbiamo vinto Senza fare niente Perché questa volta Top minijoco della storia Si gode, si gode Comunque Cioè, il detective è morto Perché ha sparato A Il murderer Ma Io ero dietro il murderer Il murderer l'ha schivata Colpito me Sì Ah, comunque io non faccio in tempo Neanche di prendermi Un archettino Una freccia Che questi hanno già lasciato Morti, fatti, disfatti No, fra Non faccio in tempo Manco di far versare Un po' di syrupp Nella cup Che qua Già arriva qualcuno Che mi pullaffa Bro Mi shotta nel back Va bene, dai No Io approvo Ogni cosa che ha detto Comunque il murderer È una signorina Con la maglietta azzurra E io Come posso fidarmi di te Magari sei tu il murderer E va in giro E ammazza le persone Ho sentito morire qualcuno Appunto No Una signorina con una maglietta azzurra No, è bianca Con dei dettagli azzurri Oddio Ah, eccola La vedo Oddio, eccola Ma tu dove sei? Io l'oro Tipo ho sentito morire Qualcuno dietro di me Pure io Oh, ma quanto oro Devo raccogliere? Ce ne ho sette Di lingotti Dieci, dieci Te ne mancano ancora tre Ma come dieci? Ma sono troppi No, il detective È stato killed Il detective è stato accoppato No, fra Ha cappato Il detective ha cappato proprio Non se ne entende Oh, ho trovato l'arco del Dele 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 Beh L'importante è che tu l'abbè No, sono morto L'arco è stato troppo pazio Sì, mo Ti sto seguendo, Filippo No, Filippo No, no Ma io ho sparato Il colpo non è partito Io gli ho sparato Sì, dicono tutti così No, se sciva al contrario Ma c'è avuto un lag incredibile Io ho sparato Ora vostro nome Non ho capito Vostro nome Che cazzo ho detto? Vostro nome? Ma cos'è? Vostro nome Vabbè Non ce la posso fare Dani, sei ancora vivo? Sì Dani Dani Allora Ha una maglia azzurra Ha i capelli Biondi Ho vista Ok, devi sparare Devi centrarla con l'arco C'ha tipo il vestito Da marinaretta Tipo Sailor Moon Sì, più o meno No, non è lei Non è lei No, era un'altra Vai Dani Caccia le palle Faccio vedere Dai Dani Ma c'è solo Un colpo di freccia Sì, sì Ma un colpo di basta One shot One opportunity Quanto gold mi serve Per fare un altro po' di A dieci Eh, ce ne ho sette Vai, otto Abbiamo vinto Ma hai visto? Hai visto? No Che partite Hai visto? La mia strategia ha funzionato Non abbiamo fatto niente Adesso in quattro partite Non abbiamo fatto niente No Tiare il murderer Eccoci Tiare il murderer Sicuro 100% Se ci becchiamo Ti sparo, ok? No, non è il murderer Dani Per il meme Per il meme Se ci vediamo Ti sparo Filippo, ricordati Si chiama Filippo Filippo Si, si, detto Pippo Eh, cos'è? Che succede? Ho sentito dei rumori brutti Sono morto Qualcuno si è scop... Ah, bene Non abbiamo vinto Mi sono autoschioppato Ma come? Allora, Simo Se vuoi ti faccio vedere come Va bene Ah, ho capito Cosa hai fatto Sei morto Quello Bellissimo Hai visto? Mamma mia Che bello Che bella modalità Ci sono cascato come un idiota Guarda i nostri cadaveri È una farm di stupidi Ma scusami, cosa vuol dire? Ah, ok Aspetta, forse Devo aspettare Ah, aspetta Che ti è uscita la scritta rossa Non so cosa vuol dire No, no, no Io volevo Comprare una pala Ah Che non so cosa serva Non lo so Vabbè, a spalare La neve Sì, spallo Mi dà delle palle di neve Eh E non ci avevi pensato Che una pala Serve come pala Tiare, non ci avevi pensato Che una pala serve per spalare Però Tiare Questa roccia è una roccia Tiare Cioè Dai, le basi Bene In questa partita farò il molesto Il detective è stato Chi in Lazio Per fortuna che è stato Chi in Lazio Non Chi in Roma No Dai, no Così no Scusate Scusate Sì Dove sai Aaron Aaron, dove sai Eh, ci siamo appena incrociati Dove Ma dove sei bro No Vieni qua Brother No, sei tu Ma chi? No Sei l'assassino Vai Eh, c'è uno che mi vuole sparare con l'arco Non so che cosa voglia da me È morto qualcuno Oh Sei stata tu No Il detective è morto Ma che succede? Io ho fatto appallate con uno Ero io quello Sono io quello Come ho fatto appallate No ragazzi Raga Venite qui Venite qui No Ok È Kakashi Il Marder Sì Un'altra vittoria bro Le stiamo vincendo tutte Assurdo Sì ma io Non ho manco sparato una freccia Ma GG Un Andi Ragazzi Però adesso c'è uno che si chiama Hyperbanane No bro Ma è È una kombutta questa È pieno di banane Sì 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 Hanno detto Guarda c'è tir l'estratto Ora gli piace saltarci sopra No Ma che succede? Tanto la banana si spiattella No È la banana È la banana L'unico frutto dell'amor È la banana nel mio cul Certo Ok Non faceva così Non credo facesse così Qualcuno è morto qui dietro Ho sentito splash Ma sta morendo tutti Ma non li vedo Stava piano di sotto Quello che uccide tutti Sì Ok No ok Dani non sei il murderer Si contento No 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 Non lo sono Non lo sono Io Vuoi vedere che è Tyr Che sta facendo il finto tonto Perché senti È troppo in silenzio A me A me Eren All'inizio è uscita la scritta Innocent Che vuol dire? Anch'io sono un innocent Vuol dire che sei Che sei Che il mio brono Mi traderebbe mai A differenza di Tyr Che è il murderer Ti giuro che non sono io Ma che è il Tyr Infamone Se Tyr è il murderer Il video finisce Nooo Ma cos'è Ma cos'è Il murderer Ti ha tirato un coltello Ma che cance Ha lanciato i coltelli Il murderer Basta Basta Io voglio Cancellare questo video Ecco Mi ha ucciso il murderer È il tipo vestito di nero È il tipo l'emo Aspetta aspetta Ti si vede il braccino da fuori Tyr Cioè è un'ottima trappola Però ancora ti può Ti può fottere Girati un po' Io non lo vedo Si vede Si vede Si vede il braccino C'è il braccino corto Si vede Ma mettiti dritto no? Sono dritto Non sei dritto Ti si vede il braccino Dalle mie visuale ti giuro Sono dritto È il braccino Ti si vede il braccino Io sono dritto C'è lo scheletro E il tuo braccino che esce Sembra tipo Che abbia la candela Ok gira gira Stop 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 Non mi muovi Non mi muovi Non mi muovi Non mi muovi Cosa c'entra? Arriva È qui Era qui fuori È qui fuori Ti sta cercando Ti vede Ti sta cercando di No Mi ha ucciso È morto È morto È morto Cato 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 Godin mi è morto Godin in chat Godin in chat Guarda Godin Godin Hai perso La stai prendendo in maniera maturissima D'altronde ci abbiamo 90 anni in tre No? È giusto Che queste cose Se legge al contrario È 0-9 Quindi 0-9 Quanti anni ha? 7 Non hai capito Eh? Non hai capito niente No? Sono deluso Sì Non ho capito Sono molto deluso Cosa avrei dovuto capire? No Così mi sono perso 90 Se lo legge al contrario 0-9 No ragazzi Il Marderer è ancora lui Non ci credo Assurdo Mi ha appena ucciso È di nuovo lui Non ci posso credere Eccolo È quello È quello Porca miseria Ma ho ucciso all'istante No ragazzi Ma questo Questo ce la lascia In diamante Questo è uno scioppone No ma io non sono ancora morto Simo Ah eh Scusa Scusa Filippo Ho capito Ho capito di sì No Non sono ancora morto Vabbè Vabbè Nuova partita Nuova partita Show must Show must go Ma io posso fare Se un video Che sono sempre l'innocente Non vedo mai Il Marderer in tempo O muoio di spalle Oppure Vincono Dall'altra parte Della mappa Cioè ma che video sto facendo Il video della madonna Smash a like Iscriviti Mentecatto Non chiedetemi mai più Di portare Marderer Sul canale Dopo questo Non questa versione Quanto meno No no Praticamente frate Io non ve l'ho mai chiesto Tier che Mi sta corteggiando Da due anni Dai Simo Ti prego Marderer Ti prego Ti prego Ti prego Ti prego Ogni giorno mi scrive Ti prego Ti prego Ti prego Tu li vedi i giochi Ogni giorno Tu li vedi i giochi Che sceglie Per il suo canale Da registrare con noi No eh Allora perché Perché pensi Che accettare un suggerimento Da Tier Possa portarti A scegliere un gioco No ma è per sfinimento Sono felice anche io Di collaborare con voi E partecipare ai vostri progetti È per sfinimento Grazie bro Grazie bro Grande Tier Guarda ti giuro Mi auguro Cioè Vorrei proprio che fosse la stessa cosa Per me Vedi settimana scorsa Dani Tu mi hai chiesto Mi hai chiesto Faccia un Abil Battle E era stata la prima volta Che lo chiedevi Ti ho detto Certo bro Andiamo su Discord Che la registriamo subito E il giorno dopo è uscito il video Qual è il problema Ah sì sì bro Ecco Ma che Abbiamo vinto Ho corso in giro A raccogliere l'oro Sono tutte così le partite Non sto facendo Non succede niente Non succede niente Ed è così che nacque Zafferano Podcast 2 Io sono sempre innocente Mi sono rotto Però Però allora Lo dico Nella prossima puntata Qualsiasi Puntata What Nella prossima partita Qualsiasi ruolo io abbia Non dico niente Ok Perché se no Non mi lamento Di te Ok Non è Non è innocente Però Ora sono innocente Mi sono lamentato La prossima Non dico niente Ma il fatto è che Mi risulta difficile Credere al fatto Che non ti lamenterai Aaron Ti conosco Vero Cazzo Tu Una domanda Intentante Perché il signore Walnut Birch Ha scritto che deve 150 dollari al fisco Not Ah io vado sulle montagne russe Ho pagato l'oro Per fare l'unica cosa Che riesco a fare Anche io Anche io Che bello Guarda C'è il Marder Ed è qui Non mi ha visto Non entrare nella casa Di prezzemolo Alle 4 di notte Su minecraft Marder Quello là E quello là Non sono io E quell'altro L'ho visto Che uccideva Datemi l'arco Che so chi è L'ho visto Chi è L'assassino E quello tutto Arcobalenoso Che c'è Zurro Fucsia Viole E lui E lui Se mi hai passato accanto Non mi ha ucciso Eh sta facendo Il doppio gioco L'ho visto uccidere Ah ok E il perro Mi matò Eccolo E' stato ucciso Era lì Era lì Lo stavo vedendo Era Cioè manca due secondi Potevamo fare la clip Niente L'hanno ucciso L'hanno ucciso gli altri GG Ma GG Niente Ma pure GG Scrive Sei morto Perdente Poverino E' il murderer Sicuro Tipo Proprio questo A sto giro Proprio no Tra tutti Appunto No no E' il karma E' il karma Il karma Mi ha premiato Facendomi essere Il murderer Vabbè vediamo Allora Il karma che ti vuole ricompensare Vediamo Vediamo che partito Uscirà fuori Dai Ho sentito Suoni di morte Eh io ho già sentito Accoppamenti vari Sì sì Ma mamma mia Sono morte già Tre persone Ciao Dani Ehi Come fai a sapere che ne sono morte esattamente tre Non di più Almeno Quattro cinque colpi Li ho sentiti tutti Ah ah Li hai sentiti perché li hai inferti Eh vabbè Guarda Killami Ammettilo Sì sono io Dai uccidimi Ammettilo No Eccolo sono morto Ok Non ci credo Chi ha la spada gira Con la spada in mano E killa tutti a vista Una roba senza Cioè che schifo fa sta roba Dai Guardalo lì È lì È lì Ecco Cioè È lì si è pure andato incontro Sta camperando l'arco Rimango sempre un pro player pokemon Grande Io rimango sempre un innocente Vedi tu Pure io Ma non avevi detto che non avresti più detto nulla E questa volta lo dico perché Cioè sono allibito Da questa cosa Ma almeno una volta giravano i ruoli Adesso secondo me C'è chi li scioppa e Probabile E se li piglia sempre Perché sennò non me la spiego la cosa Guarda è qua a sinistra Ah è Gianco Praticamente Ok Ma chi è quello con la cosa di tigre No fra È qua È qua che sta Sì Un'altra vittoria Un primo momento Dani Ma non ci credo Non ci credo È crashato È crashato È crashato il murder È crashato Io mi sto grattando le pupille Non capite il fastidio che provo È crashato il murder Ragazzi ma che partite Ma non è meglio vincere così Non è ancora meglio vincere così No? Beh Dani Non lo so È crashato il murder La scuola davanti a te Ha preso una penalitazione Cioè un po' Ma no Ma no Speriamo l'Inter Ecco va Cartonati Siete dei cartonati di murderer siete Sembra che un mega attacco di Cacarella Abbia costretto Lautaro Turam Mkhitaryan Cialanoglu Di Marco E tutti Varela Sommer Inzaghi A rimanere sul Vaters Inzaghi è effettivamente il giocatore fondamentale per i nerazzurri Vabbè la Juve è seconda C'è il solito buffo Che hanno fatto qualche buffo strano E quindi Milano vince il ventesimo scudetto Ah Non ci sentiresti un po' uno schifo a vincerlo così Ma che è sto già in piazza subito Non tu come tifoso Tu come giocatore No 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 I ragazzi devono essere contenti Glielo dico su Whatsapp A me vorrebbero sicare Vincere soltanto per quello Ma va Gli mando un audio alle A Gli dico Brother vai tranquillo Ignora gli haters Che discorso strano che ho appena sentito Va bene Grazie Dani Dopodiché Cialanoglu Viene in ginocchio e dice Puedo tornare al Milan Ma non è spagnolo Vabbè sì E poi la lingua ufficiale del Milan è il francese Sì è vero E vai Ho ucciso il Marderer Grande grazie Tiar Clip incredibile Passiamo alla prossima partita Fuerta Milan come diceva Maldini Fuerta Milan Lo diceva in spagnolo Perché Maldini dovrebbe dirlo così Fuerta Milan Ai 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 Ma hai sponato dell'oro dove non può essere raccolto Mamma mia E questa è proprio la caca sbura Tiaro No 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 Ma Simo ha perso le speranze La caca sbriba No no mi sto divertendo Finalmente sono il Marderer Quindi sto uccidendo un po' di gente Ah ci sta Ci sta Ho fatto la mia prima kill della partita Eccolo Finalmente bro Finalmente hai la tua partita perfetta Muoviti dischi là Ammazzaci tutti Eri tu? Si Eh potevi iniziare da me Così No ma sto ancora scegliendo Chi sarà il primo a morire No avrebbe più senso Se uccidessi qualcun altro E tenessero i due per ultimi Certo Guarda Avessi un arco uccidere Una persona a caso Per il gusto di uccidere Ah dici almeno faccio qualcosa Almeno faccio una kill In sto video Però manco l'arco Risco a farmi Perché ho 4 d'oro A 5 ora ma 6 Attenzione Sponato tutto qua Ragazzi Sono a 10 Sono a 10 Dai allora Sì ci sciottiamo a vicenda No no dai Fammi sparare a vista Fammi sparare a vista Sparare al primo che vedi Sì magari mi va bene E vedi che è il murderer Fatti Pensa che è fico Tier me ne manca uno Tier Ci sei quasi Vai sim Sì Ho acceso un innocente Sium Si gode Sei morto a lui nel frattempo Certo Va bene così Va bene così Ho fatto una kill Bella lì Guarda Guarda com'è morto E' felice anche lui Si gode Io sto godendo Sto godendo E sto cercando voi Dove siete Filippo No Filippo Ciao Dani è qua con me Ciao Dani sono io quello con te No Filippo è un martyr Ma sei questo Sono qua Sì sì sono io Sono io Oddio Bastardo Bastardo Non ci credo Bastardo Il colpo di scena Il plot twist Il plot twist Vai l'altro Cotto Vai Dani Dacci soddisfazioni Dacci soddisfazioni 3 kill 3 kill 3 kill 3 kill No e sono morto anch'io portandomi un altro Quindi praticamente Ti ho dato una mano Sì sì Grande bro Grande bro Molise Secondo me se guardi la mappa Dovresti poter vedere Quanti ne rimangono E dove sono Guarda quello che se ne va da solo Lassopra Lì non c'è uscita Aspetta lascia che lo sparano Vai prendilo Madò Dani la triple Il triplete Incredibile Giuse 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 D'Larsinio Giuse D'Larsinio Manca a 5 secondi Ti ha Ti ha fregato Ti ha gabato Ti ha fregato la grande Ah niente Ragazzi però ho fatto 6 kill GG Mi sei piaciuto È stata l'unica partita decente Di tutta La registrazione Grazie grazie ragazzi Non dovete Non dovete Dai dai Troppo buoni Sarò qui fino a giovedì Per gli autografi Dai Sono il king del gaming Per un motivo Altra partita che me Tocca a me A fare il murderer Oh, raga, raga, sono Marderer Fatemi fare una... Facciamo la finta Non è vero, sono innocente Ragazzi, sono di nuovo il Marderer Ah Non è vero Allora, sappi che sei successo davvero da... Ma che cazzo di posto è questo? Il detective è stato ucciso, ok, non sono io il Marderer Tiar, cosa... Hai visto che un tizio è caduto accanto a te? Sì, eri tu, ma... Sì Perché? Ti stavo seguendo, volevo venire con te Ho misato il salto Ma, vabbè, io farò... E sono un cogliore Farò un video dove rimpiangerò la tua morte Poi mi prendo una posa di due giorni E poi mi prendo tutto l'hype della tua morte E inizio a fare video come nulla fosse Però... Ah, io ve lo dico, vi do il permesso Se succede che schiatto, fatelo Anch'io, anch'io vi do il permesso Ah, lo faccio alle scale Faccio la davanti No, l'ho fatto in tempo a colpirlo Con la spada in... Ah, la spada in mano Gira con la spada in mano e mena tutti Ma non sanno manco giocare Fate fare i mail Marderer Che sono pure youtuber Pezzi Oh, l'arco è stato troppo picchiato Comunque mi piace il fatto che nel video delle build battles Si mi abbia detto No ragazzi, mi raccomando Fate i bravi Non dite troppe parolacce Così Marderer poi tira fuori il peggio di lui No, ma verrà tutto censurato Tranquillo È un arco di evoluzione del personaggio che ci piace Ah, ok Dani, guarda È sopra di te Sta camperando l'arco Ha la spada in mano Non l'ha mai nascosta neanche una volta Ti uccide pure, ma Nessuno sta facendo nulla Questo se la vince così Sono tutti morti Ha vinto Ha vinto così Ehi Tu cosa No, calmo Cosa ne è No, calmo bro Cosa ne è dello stealth Che modalità è diventata L'altro ha vinto perché si è fatto uccidere da dei ragni Marderer è meglio se la facciamo tra di noi Questa sarà l'ultima partita Sia quel che sia Sì, vuole la percentuale di fare il Marderer tua? 18% Ok, io ce l'ho al 17 Spero che vada a te Dove si vede? Dove si vede la percentuale? Eh, te la dici prima di iniziare Ah, niente, niente Vabbè, comunque ve lo dico Sono innocente Questo lo deve stabilire un giudice, Dani No, è come su Among Us Tipo, Dani, sei tu l'assassino? No Ok Dobbiamo crederti sulla parola Ah, sì, ma se tu ho detto no Ma perché non facciamo un video su Among Us A posto di sta roba, effettivamente Però la cosa bella, Tia, è che se poi io sono l'assassino E tu mi dici, Dani, sei tu l'assassino? Sì È vero? Oppure stai mentendoli? No, in quel caso mento Si può Si Oì Fermo Vai, uccidimi Ecco Il Marder ti ha stabbato E dopo questa io... Basta Vai, Tia Spade in mano Spade in mano Corri Spade in mano Non assegni Il mio culo sopra una Bentley Big bubble Sto fumando Ferro in mano Come Rambo Come Raptor Ma dove stanno gli amici rimasti? Dove si vede una mappa Ha detto amici rimasti Alla top 3 Troppo tre amici rimasti Mamma mia Numero uno, Tia Numero due, Tia Numero tre, Raptor Tutti qua Ti ho pure missato God Vai, uccidi tutti Uccidi Dani Uccidi anche Dani Certo, è ovvio Ovvio Vai, vai Ammazzalo Ammazzalo Fallo soffrire Vai Spanalo Spanalo C'è qualcuno che ha troppato l'Archette Sta arrivando Dani Nooo Il duello è stato vinto da Tirlas Il calvo Pipiripim Pipirim Dove sono gli altri? Eh, non ti dovrei aiutare No, no, l'ho visto L'ho visto Vai Il lucente è rimasti 4 Mamma mia Mamma mia Come sono tutti scarsi Sì, ma non è vero Non sono scarsi loro Ripeto, sono bravo io Sono bravo io Sai che se io fosse il murderer Ci sarebbe un coglione Che sparerebbe a caso Beccandomi Cioè, ma dai Guarda Batman Dove si è messo Mamma mia Oh, ma una freccia Che entrasse Una Dai Ma è una roba scandalosa È una roba senza senso Ma guardalo Le sue ultime parole sono Iken has cheese morder Ma perché? Mamma mia Sono tutti e due lì Vai Sono tuoi Vai Non ci credo Non ci credo Ho vinto 11 kill Vuoli tutta la lobby Beh, ragazzi Allora Ho detto che era l'ultima Però Visto che È toccato tutti La prossima Toccherà a me Vai, vai, vai Simo, vai Finalmente È il mio turno Ho una percentuale di murderer Altissima Adesso tocca a me Ragazzi Sono Io ho 3% Finalmente Posso anch'io Divertirmi Come una volta Su questa modalità Il video è finito Hela Toccheràstein Sì Che Grazie a tutti.